Zisis in palleggio, la palla per Lavrinovic, la finta, ancora una finta, Shistov Lavrinovic sulla sirena, il canestro del gigante rituale. Zisis, la palla in angolo, Lavrinovic, il ritmo ancora a bersaglio, ancora dalla sua mattonella, Shistov Lavrinovic. Doruk per Lavrinovic che si gira e spara la tripla in faccia alla difesa dell'Angelico Biella. Doruk per Aradori, dentro per Lavrinovic, facile facile il gioco di sponda a premiare ancora una volta i movimenti di Lavrinovic. Lavrinovic in punta, palleggio, arresto e tiro da guardia pura, ancora una volta Shistov Lavrinovic. Grazie a tutti.